abitanti, dove ieri è stato incontrato il sindaco proprio per chiarire la situazione. Elena Sorci. Le due frazioni marine di San Vero Milis non resteranno divise. Esiste un progetto di riqualificazione finanziato con 240.000 euro già stanziati che prevede la manutenzione del tracciato già esistente adiacente alla Savina e partirà a breve dopo il dissequestro. Lo stradello, una volta reso percorribile, consentirà il transito ai residenti e agli aventi diritto senza allungare il percorso di un paio di chilometri passando da Sarocca Tunda. La pedonalizzazione della strada tra Mandriole e Puzzuido è l'unica alternativa possibile alla chiusura totale del lungomare per motivi ambientali e di sicurezza. Sotto l'asfalto infatti c'è una duna mobile, a dirlo il sindaco uscente, non ricandidato alle prossime elezioni amministrative del comune di San Vero Milis, Flavia Delia Murru, che ieri pomeriggio ha incontrato in comune una delegazione di manifestanti che di mattina avevano impedito la posta delle barriere di cemento e bloccato le ruspe. Stiamo agendo in piena legittimità a seguito dell'approvazione del PUL e della sua efficacia già dal 2010. In questo momento si è resa ancora più importante interdire il traffico veicolare che ancora abusivamente veniva effettuato, perché a breve saranno montati i chioschi su quel tratto di litorale. Le linee di gestione del SIC, sito di interesse comunitario di valore regolamentare superiore ai piani comunali, aveva già evidenziato nel 2006-2008 una criticità ambientale determinata dal traffico veicolare. Intanto negli 800 metri chiusi al transito da un'ordinanza comunale già dell'estate scorsa, rivisitata poi a metà aprile, riprenderanno i lavori finalizzati alla cantierabilità per la posa in opera dei nuovi chioschi. Ed è finita davanti al giudice la vicenda